Bravi, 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 lei è sempre qui, tranquillo, perfetto, voi tutto a posto, tutto bene, tranquillo, siete pronti a cantare? Questa è una canzone storica, questo è un pezzo di storia della musica, in classifica, sia nella loro versione, sia nella versione originale dei Procolarum, si chiamava Homburg, ma io nel 68 avevo già comprato il 45, ed è l'ora dell'amore, Camaleonti! Da molto tempo questa stanza ha le persiane chiuse, non entra più luce qui dentro, Il sole è un traniello, è lei che mi manca, è lei che non c'è più, L'orologio della piazza ha battuto la sua ola, è tempo di aspettarmi, è tempo che mi torni, tu mi sento sei vicina, L'orologio della piazza ha battuto la sua ola, è tempo di aspettare, è tempo che mi torni, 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 è sa che ci sia qualche altra canzone davanti. Chi lo sa? Chi lo sa? Chi lo sa? Comunque una cosa è certa che è sempre l'ora dell'amore. Questo è un periodo tra l'altro di cui ne abbiamo tanto bisogno. Buono? Giusto? Canzoni che parlano d'amore che sono ovviamente nel nostro cuore. Numero 14.